Mi dispiace tanto, signor Cohen. Non succederà mai più, lo giuro su Dio. Ci stai parlando con Dio. Tanto vale che giuri su di me. Questa città è di Mickey Cohen. Lei non può cambiare niente da queste parti, sergente. Stiamo cedendo Los Angeles a un ingioglione della costa est. Io sono il futuro. Questa non è un'ondata di criminalità. È un'occupazione nemica. Ho bisogno che scateni una guerra contro Mickey Cohen. Sto mettendo insieme una squadra. La ascolto. Una piccola squadra. Cinque, sei persone al massimo. Per combatterne 40? In qualche modo bisogna morire. Questi lasciateli a casa. Nessuno saprà mai quello che abbiamo fatto. Qui non stiamo risolvendo un caso. Stiamo andando in guerra. Qual è il tuo racket, bellezza? Vento bibi a domicilio. Vuoi portarmi via da tutto questo e fare di me una donna onesta? No, signora. Speravo solo di portarla a letto. Non puoi spararmi. Sei un poliziotto. Non più ormai. Che lauro sarà vivo! Trova quei bastardi. Uccidigli parenti e figli. Devo finire questo lavoro. Perché non mi hai detto che sei uno sbirro? Ti sto proteggendo. Uno sbirro non invendi te come un cane con la rabbia. Devi per forza abbatterlo. Non andare. Trattienimi. Los Angeles è il mio destino. Non mi dire. Tu devi trovarveli! John, attento! Pregherai di beccarti una pallotto la prima che sia finita. Raga! Ciao! Ciao!